Parliamo con un piccione oggi Il piccione è lì eh Vedete? Qui c'è il marito che sta bevendo il caffè Parla! Al tuo piccione Al piccione, al piccione Dai! Dai mio amore Hai visto il piccione? Hai visto il piccione? La mia famiglia è completa, manca il grande Vai vai, parla al piccione Andiamo dai, vediamo se ci ascolta Non è così il verso il piccione, è così Ecco che arriva lui lo fa volar via Non gliene frega un cavolo il piccione Dai Fai volare il piccione Non ti cagare anche Mi vedo Ciao piccione Ciao piccino piccione I monghi e la famiglia si esistono Mi hanno dato via Aspetta vediamo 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 Eh? Guarda non ha paura guarda Ah è scappato Grazie a voi Grazie a voi Grazie a voi